Le mani! Accio! Giro di resistenza! 1, 2, 2, 1 occhio! Eccola mezzo giro! 5, 3, 2, 1 I don't have you! Stop! F**k upho! Oh my! Oh my! Oh my! Hey! Yeah! Hey! Hey! Oh my! Oh my! Oh my! Oh my... Stop it, blacks! Hey! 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 ok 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 oh sì è è C'è a fatti ancora? Occhio! Su! In tre! Grazie! Pronti! Freeze! Sì! Fermi! Fermo i comandi! Sbucca! Tutti con la voce? Stacchiamo tutto! Tutti! Tutti! Buon giro dove fai? Hey! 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 Sì! No! Hey! Come here! Come here! Hey! Oh! Hey! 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 Come here! Come here! Hey! No! Hey! Sì! Sì! Hey! Sì! La bànche! Hey! Hey! No! Hey! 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 Oh! Stop! Sì! È là! Occhio pubblico, ci fate un applauso per favore? Grazie